Buon salve a tutti ragazzi, io sono Michele Biancucci in Arte MBT Composer e bentornati sul mio canale. Oggi sto registrando questo video per mostrarvi delle soundtrack a cui ho lavorato, dato che ho più o meno partecipato ad una jam. Lascio il link in descrizione anche se YouTube non mi fa accettare il link, però comunque ve lo lascio lo stesso, basta che digitate poi il nickname di Chayo e dovreste arrivare cioè al gioco praticamente, al giochino. Fondamentalmente si tratta di un piccolo gioco per una gem dedicata a un topolino piccolino. Comunque troverete poi tutto quanto in descrizione. Oggi vi mostro le soundtrack a cui ho lavorato, tra cui questa prima qui della main menu. Sicuramente ci saranno altri video, questo è un video introduttivo di questa serie di Teeny Mouse World, che è il videogioco. Spero che la soundtrack vi piaccia e ci sentiamo alla prossima ragazzi. Muto direttamente il mio microfono. Spero vi piaccia. Bene ragazzi, scusate, c'era il microfono mutato. No, comunque volevo dire, questo è stato il primo video degli altri tre che arriveranno, penso a breve. Spero che la musica vi sia piaciuta e ci sentiamo alla prossima. Ciao ciao.